E guardasi bene che Lucaliota. Mamma, mo sapeva che stasera avevamo appunto il matrimonio mio? E come non lo sapeva? Speriamo che non viene ubriaca pure stasera. Ma che t'ha già dice, figlia mia, è un guai grosso che mi è passato. Ma ha fatto perdere 2 matrimoni per mezza soia. Sì, ma stavolta non ce la faccio buona, e la faccia a sciovine la capa. Oica, noi... Pozzo passano guai, che il sta imbriaca nata volta. Vlageritti, io sapevo, ma come sono sfortunata. Mo, chi le va pure presso? Sento. E io allora t'avessi fatto dormire fuori la porta, disgraziato casi. Buonasera. Uè, ma io te lascia me ne vaga. E io vorrei dispiacere, ma va a ubriaca più spesso. Ma che bella figura che mi facete fare con fidanzata mia. Ma perché sono ubriaca? Io non sono ubriaca perché ho bevuto solo 3,5 litri di vino. Comunque, mia figlia si deve sposare a chi dico io e quando voglio io. Ma chi sei un buono giovane? Chi sei certamente. Mamma, mi raccomando a voi. Non ti preoccupare, belle mamma, va, ci pensi, va rapi. Si vuole, scusate, se da solo mi presento. Gesù, chi lo sta imbriaco purissimo. Mia dolce sposina. Bebè, tu che hai combinata? E tu vino non bevi. Perdona mia amore, io non tenevo coraggio di parlare con tuo padre e così mi sono bevuto mezza bottiglia di cognac. Mamma mia bella, come sono sfortunata. Signora, mi presento da solo. Vostra figlia mi piace, la voglio bene e me la voglio sposare. Presentatemi subito al vostro marito. Sì, che bello duetto. Libo, vedi qua chi ci sta, il fidanzato di nostra figlia. Mettila a bere, non c'è. Uè, vieni qua, spezzate e cosce. Signor Bebè, questo è mio marito. Caro babbo, lasciatemi abbracciare. Chi la vai? Tu stai imbriaca, frase. Ubriaca sarete voi, per vostra regola io bevo solo acqua. Ah, e te volessi sposare mia figlia? Oh, questa è bella, a me il vino non mi piace, lo schifo. E a mia figlia non te la sposi. Ecco. Sentite babbo. E non mi chiama babbo perché io a mamma te non la conosci. Io voglio bene a vostra figlia e voglio bene pure a voi e pure a vostra moglie. E io voglio bene pure a sorda assai. Ma a mia figlia hanno cose che in l'acqua non gliela darò mai. Ecco. E io me ne vado a casa. State zitto tu, quest'uomo è il mio nemico. Ma se possa sapere, cane, ma chi te vive ta fa? È contro di me. E chi è contro di me è contro tutte quelle che bevono vino. Ma voi vi sbagliate, io ho vino lo schifo perché sono astemio. E io a mia figlia non darò. Mia figlia si deve sposare a un cantiniere, un commerciante di vino all'ingrosso. E allora vi posso chiamare babbo perché io sono padrone di una delle più grandi industrie di vino che sta a Terzigno. Che fa? Ho capito bene. Tu fai un cantiniere. Qualche cosa di più, fornisci il vino a tutte le cantine di Napoli e provincia. Allora da lì me la fate sposare a vostra figlia. Ma che ma non mi chiami più babbo? E a voi vi arrabbiate. Ma che c'è ragione? Vieni qua, figlia mia bella, vieni nelle mie braccia. Conc'è, rimane mattina, stanno a caccia carta ambressa, Oh, sentimi bene, bebè. Io a mia figlia te la faccio sposare a una condizione, che facciamo tutti una casa, tutti uniti. Canteremo. Da domani ci trasferiremo tutti a Terzigno, ci piazziamo là così. Invece si imbriaca sulla sera. E mi imbriaca la mattina e mi imbriaca la sera alla faccia tua. Vieni, bebè, vieni nelle braccia di babbo, bebè.